madre che colore sublime nobile illustre è così ricco nutrito sfamato sfamato il tuo vestito ma no almeno bicolore dei capelli bicolor tinta di casa mia ora con il doppio di oli essenziali di aglio cicoria rame chinotto e piombo i capelli sono più sfamati e agguantano meglio il bicolore e la mia tazzina bianca l'eglissa eletto migliò spurgante antiruggine 2008 bicolor di tinta di casa mia capello sfamato di colore ben proporzionato negligenza no grazie grazie a tutti grazie a tutti